Allora, About Women torna, si conclude con un appuntamento e con un ospite. Io sono felicissima di averla qui, di averla ascoltata, Kasia Smutiak, che non è solo un'attrice, che non è solo una donna, ma è una combattente, una che dice le cose molto chiaramente, non ha pregiudizi e veramente ha una libertà che si respira. Mi piace averla avuta ospite di About Women e hai fatto un collegamento prima molto bello, hai parlato della tua famiglia, della tua esperienza, di cosa vuol dire vivere, crescere e avere nel sangue no, un popolo che comunque ha subito tante guerre. E mi è piaciuto quando tu hai detto che non possiamo, no, classificare migranti di serie A e di serie B. Sono tutti uguali, ma qual è? Perché hai voluto denunciare questa cosa? Perché ho dovuto, insomma, vedo un po' come un senso di dovere ormai. Il contesto, io sono polacca, polacco-italiana, però cresciuta, ho vissuto per i primi 20 anni della mia vita in Polonia e la mia nonna vive in una città che si chiama Łódź, sulle macerie di un ex ghetto che si chiama Litzmannstadt, di fronte al cimitero ebraico. Non siamo ebrei, siamo finiti lì per puro caso, negli anni 70, la mia famiglia, tra l'altro, senza veramente pensare o soffermarsi su che luogo era. Insomma, nella mia famiglia non si parlava molto, questo è anche. Poi nel tempo ho capito che era dovuto più a una forma di difesa, perché se nel paese come la Polonia ti soffermi ad ogni angolo e pensi che cosa è successo in quel preciso posto lì, sarebbe stato difficile Molto andare difficile. avanti. Quindi insomma, scordarsi, cercare di non rimurginare sul passato è una forma di difesa, sicuramente, no? Però, come dicevo prima, ogni posto esiste una cosa come una memoria non solo collettiva, ma memoria anche dei luoghi, della terra. E devo dire che da quando ero piccola avevo come non lo so, una domanda fissa nella mia testa, ma davvero non riesco a ricordarmi quando è cominciata questa cosa, a quale non sono mai riuscita a dare una risposta. Com'è possibile, com'era possibile vivere in quei luoghi ai tempi quando uno era costretto a scegliere da che parte stare, no? Vivere accanto ad un ghetto ebraico, portare i figli a scuola tutti i giorni, organizzare magari i loro compleanni, gioire per tutte le cose che ti porta la vita, accanto al muro di un ghetto dove sapevi che cosa stava succedendo. Per quanto ci viene raccontato sempre, insomma, nella storia ci viene raccontato che cosa è anche più facile capire che cosa accadeva all'interno del ghetto, è molto difficile capire quali erano le emozioni delle persone che vivevano fuori o accanto a una situazione del genere. Ecco, oggi in Europa stiamo affrontando una situazione dove penso che siamo in una situazione davvero simile. Siamo, ecco, se parliamo in Italia quotidianamente messi di fronte a delle scelte e non possiamo neanche dire che non sapevamo che cosa stava succedendo nel Mediterraneo, non sappiamo che cosa succede alle nostre porte oppure appunto nella nostra terra, nelle nostre case, perché abbiamo la possibilità di informarci tutti quanti. Ed esattamente sono queste le cose che mi hanno sempre spinto a, a farmi questa domanda, che come facevano le persone a voltare lo sguardo? Io adesso lo so benissimo perché lo sto vivendo in prima persona, non in Polonia, no, qua in Italia e anche in Polonia, quando è scoppiata la guerra, ma ancora prima, quando nell'anno scorso
i primi di agosto, appena dopo la caduta di Afghanistan, Certo. hanno cominciato ad arrivare tantissime persone, no? Centinaia di persone sul confine bielorusso e polacco. Io con puro istinto ho voluto vedere coi miei occhi, ho voluto capire che cosa sta succedendo. E devo dirti che quando sono arrivata, ed era novembre, seguivo la situazione da metà agosto, dall'inizio. Quando sono arrivata a novembre, non c'era bisogno di capire tanto. Io ho capito, ho percepito la cosa che mi ha fatto sempre più paura di tutto, l'indifferenza. C'era un silenzio, non c'era nessuno, non c'erano le organizzazioni umanitarie, non c'erano i giornalisti, non c'erano gli attivisti, non c'erano i fricchettoni degli anni 70 legati agli alberi, Certo. sdraiati per terra che non facevano passare le camionette dei militari, della polizia. Non c'era assolutamente nessuno, c'era un silenzioso consenso, che è quello a quale stiamo assistendo oggi. E io quando penso alle domande che facevo ai miei nonni e anche alla mia bisnonna, no? Ma tu dov'eri quando accadeva tutto questo? E mi ricordo la sua difficoltà innanzitutto di parlare, i ricordi che si mischiavano, però le sue risposte non erano sufficienti. Per me non erano sufficienti perché è come se da bambina già non mi stava bene, che non erano là in prima persona a fare qualcosa, ma anche sbagliando, ma non hanno in qualche maniera preso una parte, o questa o quell'altra, cioè non si sono prese le loro responsabilità, non la mia famiglia, generalmente. Ecco, oggi ho 43 anni, sono una mamma di 2 bambini e io so esattamente cosa vuol dire l'indifferenza vivendo in un paese come questo. Questa cosa viene salvata in qualche maniera da poche persone, spesso sono le donne, che rischiano in alcuni posti la propria vita, in altri la tranquillità della propria famiglia, no? Insomma, rischiano tanto, mettendosi in prima persona. E quando dico che non spesso, quasi sempre sono le donne, perché noi probabilmente siamo quelle più emotive, ma quelle più forti, che hanno quella straordinaria capacità di accollarsi i dolori e di andare avanti.